Paz, Shalom. Hoje andiamo a leggere la prima carta, lettera, che está nella nuova alianza dell'Apostolo Paolo ai Romani. La Chiesa di Gesù ha cominciato in Gerusalemme, nella Pentecoste, Atti 2. Ma alcune persone hanno udito parlare di Gesù, hanno creduto, alcuni romani hanno creduto in Gesù Cristo, e anche a Roma abitava anche degli ebrei, in quell'epoca già abitava degli ebrei a Roma, e anche c'era molti romani da Israele a Gerusalemme e hanno creduto in Gesù. Per questo è iniziata la Chiesa cristiana a Roma, ok? Se hoje não te piace la Chiesa cristiana di Roma, pregate per loro, non parlare male, pregate per loro. Nell'inizio era una Chiesa veramente benedita dal Signore, e una Chiesa santa, quella Chiesa cristiana di Roma. E la lettera più grande che Paolo scrive è per i Romani. In questa Chiesa di Roma aveva gentili convertiti a Gesù Cristo e anche gli ebrei che credevano in Gesù Cristo. Andiamo a leggere, questa è la prima parte di Romani 1. Mi piace molto questa carta. E comincia così: Paolo, servo di Cristo Gesù, apostolo per vocazione, prescelto per annunciare il Vangelo di Dio, di Adonai, di Hashem. Ogni volta che tu guardi qui scritto Dio nella Bibbia o l'Eterno, parla di quelli che gli ebrei chiamano di Hashem, ok? Adonai, Elohim. Andiamo avanti. Qui dice che il Vangelo è di Hashem, di Adonai. Chi crede in Hashem crede nell'Evangelo che lui ha inviato. Chi dicono che credono in Hashem ma non credono nell'Evangelo, anche i demoni credono in Hashem, anche i spiriti immundi credono in Hashem, credono in Gesù Cristo. Ma noi dobbiamo credere nel Vangelo di Gesù che ha inviato all'uomo. E che qui dice così, che ele aveva promesso per mezzo dei suoi profeti nelle sacre scritture. Chi aveva promesso? Adonai, Hashem, Elohim, aveva promesso la salvezza attraverso Gesù Cristo. I profeti, lede Isaías, vedrà como parla di Gesù Cristo. Andiamo avanti. Riguardo al figlio suo, che è Gesù Cristo, nato dalla stirpe di Davide, secondo la carne,
constituído filho de Dio, de Hashem, de Adonai, ok? Com potência, segundo o Espírito de santificazione, mediante la risurrezione dai morti. Jesus Cristo, nosso Signore. Que belle parole que Paulo ha escrito qui. Paulo sempre predica Jesus Cristo. Paulo era um hebreu que faceva della brutalità com i cristiani, perché Paulo credeva que i cristiani era falsi, que não era da Dio, e Paulo ha fatto molto male ai cristiani nell'inizio della Chiesa. Però Gesù appare a Paulo. Quando Gesù appare a Paulo, Paulo rimane 3 giorni cieco. É andato da um cristiano per pregar per lui, e lui passa a vedere dopo 3 giorni. E Paulo ora predica Gesù Cristo giorno e notte. Paulo è quegli ebrei più cristiano che esiste nella Bibbia, ma ci sono delle persone che dicono il contrario. Ci sono nuove religioni, nuove false interpretazioni bibliche che dicono che Paulo non era cristiano. Paulo ha convertito a Gesù e si è tornato il più grande cristiano, il maggiore cristiano. Alleluia, gloria a Dio, alleluia. Quelli ebreo più cristiano che esiste si chiama Paulo. Andiamo a leggere. Per mezzo di lui abbiamo ricevuto la grazia. Paulo comincia a parlare di Gesù, comincia a parlare della grazia. Per mezzo di lui abbiamo ricevuto la grazia dell'apostolato per ottenere obbedienza alla fede da parte di tutte le genti, a gloria del suo nome, gloria del nome di Gesù. Tutti gli altri apostoli era chiamato da Gesù vivo, ma Paulo è un apostolo chiamato da Gesù dopo Gesù aveva già andato al cielo e ritornato per apparire a Paulo. E tutte le persone che dicono che sono apostoli, deve avere un incontro vero con Gesù, ma veramente di vedere, anche che sia in spirito, ma deve vedere. Questo è successo. Paulo ha visto Gesù dopo la resurrezione. Il proprio Gesù Cristo ha chiamato Paulo. Paulo non è fatto un apostolo per conta di Pietro, che la Chiesa venera, c'è la venerazione a Pietro, che Pietro è il padre della Chiesa, così. No, Paulo non ha fatto apostolo per conta di Pietro, per conta di Giacomo, per conta di... No, Paulo è fatto apostolo per il proprio Gesù Cristo, che appare a lui. La esperienza di Paulo era tra Paulo e Gesù Cristo. E tra questi siete anche voi che amate da Gesù Cristo, a quanti sono in Roma, diletti da Dio, i santi, per vocazione, grazia a voi e pace da Dio Padre nostro e dal Signore Gesù Cristo.
c'è il Padre e il Figlio. Paolo sempre parla del Padre, del Figlio e anche dello Spirito Santo. E queste nuove dottrine che rinnega il Padre, il Figlio, lo Spirito Santo, sta rinnegando la Bibbia. Andiamo avanti. Anzitutto rendo grazie al mio Dio per mezzo di Gesù Cristo. Chi era il Dio di Paolo? È Adonai, Elohim, Hashem. E Paulo dice, rendo grazie al mio Dio, Adonai Hashem, per mezzo di Gesù Cristo, riguardo a tutti voi, perché la fama della vostra fede si espande in tutto il mondo. La fama della vostra fede in tutto il mondo. Paulo ha profetizzato sui Romani. Ok? É Paulo que ha profetizado sui Romani, non è Pietro, è Paulo. Chi è padre? Paulo non è padre della Chiesa romana, ma Paulo è quello che la Bibbia dice che stava a Roma. Io credo che anche Pietro è andato a Roma. No, non sono ignorante. Io lo so che c'è delle cose che non sta scritte nella Bibbia. Però Paolo che ha scritto ai Romani, Paolo che è scritto che è fatto un enorme sacrificio per arrivare a Roma. Quelli Dio al quale rendo culto nel mio spirito, annunciando il Vangelo del Figlio suo. Mi è testemunha che io mi ricordo sempre di voi, chiedendo sempre nelle mie preghiere che per volontà di Dio mi si apra una strada per venire fino a voi. Paolo, il sogno, il desiderio. Il desiderio di Paolo era andare da Roma. Questo era il desiderio più grande dell'Apostolo Paolo, andare a Roma. E qui dice, mi è testemunha che io mi ricordo sempre di voi, chiedendo sempre nelle mie preghiere che per volontà di Dio, di Hashem, di Adonai, di Elohim, mi si apra una strada per venire fino a voi. E Paolo ha accettato venire a Roma come prigioniero. Andiamo avanti. Ho infatti un vivo desiderio di vedervi per comunicarvi qualche dono spirituale perché ne siate fortificati, o meglio per rinfrancarmi con voi e tra voi mediante la fede che abbiamo in comune, voi e io. È Paolo, l'Apostolo Paolo che doveva essere il padrone della Chiesa romana. Perché Paolo abbiamo la prova scritta. Andiamo avanti. Non voglio pertanto che ignoriate, fratelli, che più volte mi sono proposto di venire fino a voi, ma finora ne sono stato impedito per raccogliere qualche frutto anche tra voi, come tra gli altri gentili. Alleluia. Alleluia. L'Apostolo Paolo desiderava di cuore
andar da Roma, pregava per i romani e lui veramente con molta difficoltà, con molta sofferenza, lui è arrivato a Roma dopo. E perché non c'è una, come si dice, perché non ha messo Paolo come il padrone della Chiesa cristiana? E perché? Andiamo avanti. Poiché sono in debito verso i greci, come verso i barbari, e verso i doti, come verso gli ignoranti. Sono quindi pronto per quanto sta in me a predicare il Vangelo anche a voi di Roma. Ma quelli romani già avevano conosciuto il Vangelo, ma Paolo c'era delle nuove rivelazioni per predicare a loro. Perché la carta, la lettera, perché io sempre parlo carta per conta di Brasile, che si parla carta, ma la lettera ai Romani che Paolo ha scritto anche è il Vangelo di Gesù secondo Paolo. E Paolo ha ricevuto molte rivelazioni di Gesù Cristo, molte, la Bibbia non parla tutto. E Paolo voleva andare da Roma, a Chiesa di Roma cristiana, per raccontare tutto quello che Gesù gli aveva parlato. Alleluia, glória a Dio, glória a Dio. Se tu veramente ami Gesù, leggi il Vangelo, leggi gli scritti apostolici e conosci meglio sulla vita di Paolo, apostolo Paolo. È lui che doveva essere il padrone della Chiesa cristiana di Roma, perché abbiamo le prove nella Bibbia. E Dio vi benedica, rimani nella pace, nel nome di Gesù Cristo. Grazie a Dio, grazie Signore, per poter leggere la tua parola. E che voi prendete la Bibbia, scarica una Bibbia e leggi la carta, la lettera ai Romani, scritta dall'Apostolo Paolo, perché è un Vangelo questa carta, questa lettera. Alla prossima, shalom.